E ora, mongitori di MUF, diamo il benvenuto alle leggende che presto potrebbero diventare polviscolo spaziale qui sulla morte nera. La forza ha già abbandonato i difensori della galassia. Sì, scappi spesso per essere un generale. La tua nomina, Maestro Jedi, è stata finita. Sì, scappi spesso. Oserei dire a fretta. Deve esserci carenza di cacciatori segni. Quante braccia servono a Grecos? Atterateli con ordine e compostezza. Ma che fa? Ma lo scopriremo. Skylo, Ren, non lo ferma più nessuno. Siamo le coste per me. Siamo i campi, le due. D'accordo, lo faremo ovvero. Dove credite? Lancio per voi! Venite! Dai! Cerchimi! Sei su una seconda? Sì! Apriò come aveva previsto il conto! Il Jedi travolge la concorrenza. I miei avversi riconosceranno soltanto la disperazione. Il Jedi travolgere la consorrenza. Non lo so. Non lo so. Sì! Sì! Sparare la scuola! Sì! Sì! Non lo so. Non lo so. Ti sconfetti! Caro, pian piano pagato tempo! Sono prescelto tante pittime. Qua riguardo? Maestro? Ho già perso abbastanza tempo! Esistere io! Via da qui! Non credi! È andato meglio di quanto pensassi! Il dominio del male continua. Che razza di assordità è mai questa? Siete a metà strada verso il potere e la gloria. Ci hai pensato abbastanza. La giù! Combattete! Ho bisogno degli spazi! Un momento storico per i campioni della crudeltà. Dopo uccide tutti ma con portamento. Ora faccio. Un momento storico per i partiti. e si aspettava degli eroi tanto spietati un solo prescinto tante vittime dovete fare brutta figura al 212 nessuno sfugge alla mia i miei agenti sono loro vedo che le bande criminali sono cadute ancora più in basso gli emissari del male passano in vantaggio dominio del lato chiaro arrivare arrivare inginocchiati a me la vittoria degli eroi è quasi uno stereotipo e un esco a poi e lasciatene un po' anche e e e un solo prescinto il destino condanna i malvagi che osano sfidare il leggendario anakin skywalker a e e a